Buonasera amici, buonasera, ben ritrovati a questo studio che ci porta ad alimentare la nostra anima. Grazie a tutti i presenti a questa serata. Tutti questi studi che noi seguiamo e che noi facciamo, li possiamo trovare su YouTube, sulla pagina di YouTube Multimedia Semi di Luce, dove sono tutti visibili, e mi raccomando, agli studi mettete un like, così possiamo divulgare questa fantastica dottrina che ci accompagna nelle necessità quotidiane della nostra vita. Lo studio oggi è giovedì 18 maggio 2023. Lo studio sarà sul Pentateuco di Kardec, sul libro precisamente Cielo e Inferno, e la seconda parte dello studio sulla Via della Luce, che è un libro meraviglioso sulla nascita della popolazione, scritto da Chico Xavier, dettato dallo spirito di Emmanuel. Grazie per questo incontro. Lascio la parola a Catarina. Grazie Esther, grazie a tutti, benvenuti. Come ha ben detto la Stefi, è un studio veramente molto interessante, molto ricco in informazione per la nostra conoscenza, no? Come diceva Gesù, conoscerete la verità e la verità vi tornerà liberi. E questa è una massima che noi possiamo comprovare nella nostra vita quotidiana, o quanto questa informazione che ci donano, ci sta donando il mondo spirituale, ci fa avere un altro approccio verso la nostra vita quotidiana, la nostra vita di oggi, fa con che noi possiamo capire la nostra vita passata, le vite che abbiamo avuto, tutto ciò che siamo oggi è il risultato di ciò che abbiamo vissuto, e di come possiamo, senza attaccarsi al passato, negli errori che abbiamo commesso, fare della nostra vita futura, nell'oggi, un mezzo di evoluzione, un mezzo per evolversi. Quindi un buon studio a tutti, benvenuti ancora. Iniziamo con la nostra preghiera all'inizio della riunione. È una preghiera che gli spiriti ti hanno dettato perché potessimo avere veramente più profitto di ciò che stiamo studiando, sia per noi, sia per gli spiriti che vengono con noi a studiare, perché sappiamo che non siamo da soli. In questo caso, chiedendo con la preghiera la protezione a noi e a tutti quanti possano valersi di questi studi. Grazie amici. Preghiera all'inizio della riunione, dal Vangelo secondo lo Spiritismo. Noi preghiamo il Signore Dio Onnipotente di mandarci spiriti buoni per assisterci, di allontanare quelli che potrebbero indurci in errore e di concederci la luce necessaria per distinguere la verità dalla menzogna. Allontanate, Signore, anche gli spiriti malevoli incarnati o disincarnati, che potrebbero tentare di gettare fra noi la discordia e di distoglierci dalla carità e dall'amore per il prossimo. Se qualcuno tentasse di introdursi qui, fate che non trovi accoglimento nel cuore di nessuno di noi. Buoni spiriti, che vedi innati di venire a istruirti, rendeteci docili ai vostri consigli, allontanati da noi qualsiasi pensiero di egoismo, orgulho, invidia e gelosia. Ispirateci la indulgência e la benevolência verso i nostri simili, presenti o assenti, amici o nemici. Infine, fate sì che attraverso i sentimenti da cui saremo animati, noi possiamo riconoscere la vostra salutare influenza. Donate ai medium, cui darete l'incarico di trasmetterci i vostri insegnamenti, la coscienza della santità della missione che è stata loro affidata e della gravità dell'atto che essi stanno per compiere.
affinché agiscano com fervore e raccoglimento necessário. Se nella assemblea si trovano persone attirate da altro intendimento che não sia il bene, aprite loro gli occhi alla luce e perdonateli, come noi li perdoneremo se venissero con intenzione malevole. Noi preghiamo in particolare lo spirito protettore della casa Seme di Luce, Santo Agostino, e anche le nostre guide spirituali, di assisterci e di vegliare su di noi. Così sia. Grazie. Iniziamo il nostro studio. Andiamo a pescare cielo e inferno. Ok, amici, Cielo e Inferno, questo magnifico libro di conoscimento di ciò che a noi riguarda solo come studio religioso di determinate dottrine o religioni che conosciamo. E Cielo e Inferno, dettato dagli spiriti Allan Kardec, ci fa vedere, aprire la conoscenza a una nuova prospettiva di come possiamo immaginare com'è il cielo, cos'è il futuro e il nulla. Questa è la parte prima della dottrina. No capitolo 1, il futuro e il nulla, abbiamo visto. Capitolo 2, paura della morte. Siamo in cielo e inferno, ossia come possiamo percepire nel momento evolutivo che siamo oggi, la concezione del cielo. Cos'è il cielo? Cos'è l'inferno? Cos'è il purgatorio? È veramente ciò che ci hanno raccontato quando eravamo piccoli o nel passato, nei secoli dei secoli, non ha cambiato l'intendimento di cosa sia cielo, inferno e purgatorio? Già da 1800, Kardec, con questo influsso degli spiriti, ci ha raccontato e è venuto a spiegarci di un modo chiaro e ragionevole cosa possiamo trovare in cielo, nell'inferno e nel purgatorio. In cielo siamo... È arrivato a voi? Sì, sì, siamo nel capitolo 1. No, siamo nel capitolo 2. Scusate. Paura della morte. Capitolo 2, item numero Item 4. Oh, io già sono in cielo. Oh, Dio. Sì. Sono saltata diretto in cielo, la morte già oltrepassata. Siamo nell'item... Nossa, guarda, falta ancora tanto. Ok, sì. Siamo nel capitolo 2, paura della morte. Benissimo, item 4. Cosa si fa per liberarsi della paura della morte? Chi legge, per favore? Dai, Ciao Giulia, benvenuta. Vai Paola. Per liberarsi dalle paure della morte, bisogna poter considerare questa sotto il suo vero punto di vista, vale a dire essere penetrati con il pensiero nel mondo spirituale ed essersene fatti un'idea quanto più esatta possibile. Ciò denota da parte dello spirito incarnato una certa evoluzione e una certa attitudine a liberarsi dalla materia. Presso coloro che non sono sufficientemente avanzati, la vita materiale prevale ancora sulla vita spirituale. Attaccandosi alle apparenze, l'uomo non vede la vita nel suo corpo, mentre la vita reale è nell'anima. Quando il corpo viene privato della vita, ai suoi occhi tutto è perduto ed egli se ne dispera. Se invece di concentrare il suo pensiero sul rivestimento esteriore, egli lo spostasse sull'origine stessa della vita, sull'anima, che è l'essere reale che sopravvive a tutto, egli rimpiangerebbe meno il corpo, fonte di miseria e dolori, ma per questo è necessaria una forza che lo spirito non acquisisce che con la maturità.
La paura della morte nasce dunque dalla insufficienza delle nozioni sulla vita futura, ma essa denota il bisogno di vivere e la paura che la distruzione del corpo non sia la fine di tutto. La paura è anche provocata dal segreto desiderio della sopravvivenza dell'anima, ancora offuscato dall'incertezza. La paura si affievolisce nella misura in cui aumenta la certezza e scompare quando la certezza è completa. Ecco il lato provvidenziale della questione. Sarebbe saggio, però, non abbagliare l'uomo la cui ragione non fosse ancora abbastanza forte da sopportare la prospettiva troppo positiva e seducente di un futuro che gli potesse far trascurare il presente, necessario al suo avanzamento materiale e intellettuale. Grazie Paolina. Prego. Com'è? È giusto. È giusto, perché fino a quando stai concentrato sul tuo mezzo fisico e non pensi a quello che c'è di là, come si diceva l'altra settimana, con questa paura, con questo esorcizzare la morte, non hai neanche voglia di metterti a studiare quello che c'è, e quindi tutto quello che ti capita è sempre tutto finalizzato a se stesso. Invece quando cominci ad avere un po' più di consapevolezza che la vita non è questa ma è quella dello spirito e che quella continua, la morte davvero spaventa di meno, anche la morte degli altri ferisce di meno, è più una sorta di prima di accettazione e poi di una speranza viva, e quindi più facile da affrontare, secondo me. Sì, grazie Paolina. Quante volte già abbiamo detto, abbiamo letto e studiato, la paura della morte nasce dunque dalla insufficienza delle nozioni sulla vita futura. Ma cos'è la vita futura se non il presente? No? Il futuro è un minuto dopo. Il futuro è un nostro presente. E o resultado del futuro, o futuro no senso de immaginare, da dove sono venuta, che sono venuta, non lo so di dove, ma lo so che dal mondo spirituale io sono scesa in questa terra. Lo so solamente, mi hanno fatto conoscere solo lo mio giorno e data di arrivo, è la mia partenza, non è un mio corrente, non è del mio conoscimento. E questo vuol dire che tutti noi sappiamo che nella terra siamo solo di passaggio. E perché non cerchiamo di pensare cosa si può trovare, dove vado? E quindi questa paura, la paura è giustamente di non seguire il nostro, come si dice, il nostro istinto inconsciente per il bene. Di sapere che tutto ciò che faccio oggi io raccoglierò in futuro, un domani. E quindi non pensare a questo fa semplicemente che io mi chiudo in me stessa, che io abbia questo comportamento di chiudere in me stessa, e lì inizia oggi per il mondo davanti alle difficoltà, paura, fobie, sindromi, depressioni, tutte queste malattie che stiamo vedendo oggi, le malattie dello spirito, le malattie che sono esattamente la paura di non conoscere cosa c'è dopo. Se io avessi la consapevolezza della speranza e della fede davanti alle difficoltà, io non mi metterei in ansia, non sarei in ansia. Paolina?
Forse è anche una questione di sfiducia, nel senso di non avere sufficientemente fede, perché se uno ha fede e crede che Dio sia immensamente buono, misericordioso, tutto quello che è positivo, non può pensare che questa vita sia l'unica cosa che c'è, perché se no, se ci ha creati per soffrire, c'è qualcosa che non va. Quindi è proprio, generalizzando, è anche una questione di mancanza di fiducia in Dio e nella fede, nel credere. Esatto, esattamente. E è giusto questa la questione. Se io veramente credessi in ciò che ho letto, il minimo della Bibbia, il minimo che ha detto Gesù, perché vi preoccupate con il domani? No? Se io veramente credessi nelle scritture, io non avrei la paura, ma il fatto è che noi crediamo, conosciamo a modo nostro e non a modo come si deve, come è necessario per calmare il nostro spirito. Quindi lo spirito si mette in ansia, principalmente se abbiamo creduto in tutto ciò che hanno detto, che la vita finisce qui, che andiamo all'inferno, e lì va tutto perso. Le persone stanno entrando nella pazzia e nella follia della propria mente per conta di questo. Manina? Sono io. Sì. Recentemente, circa un mese fa, ho letto un libro di una ragazza che si chiama Chiara Luce Badano, una ragazza che è morta a 19 anni per una grave malattia, e lei racconta la sua esperienza della malattia, del dolore, con una serenità, perché lei si vedeva a fianco di Gesù. Lei ha rasserenato tutta la sua famiglia, tutti i suoi amici, proprio con questa voglia di stare accanto a Gesù. E in alcune frasi lei diceva: ma perché voi vi disperate così tanto che io invece vado in una vita futura così bella, così luminosa, così amorosa? Ed era una ragazzina di 19 anni, quindi io l'ho trovato un libro veramente bellissimo, che dà fiducia, dà speranza e dà tantissima serenità. Proprio bello, bello, bello. Grazie. Si chiama Luce di secondo nome lei anche, Sì, tra Chiara l'altro. Luce Badano, sì, Luce. sì. È beatificata dalla Chiesa. Ah, quello non lo sapevo. Sì. Vedi, sono esempi come questo che tanti non credono. E non credere a questo ci fa avere questa paura, no? Numero 5. Posso aggiungere una cosettina, Caterina? Riguardo questo, sicuramente noi abbiamo anche una carenza proprio di informazione, una carenza anche di formazione nella nostra cultura, perché noi siamo cresciuti solo, dico prevalentemente noi del nostro settore qua in Italia, con tutte le informazioni che ci possono passare, che ci possono arrivare principalmente dalla Chiesa, e quindi tutto quello che c'è dopo al disincarno è molto bloccato, molto cassato, nel senso che vai da una parte o dall'altra ancora. Quindi c'è anche questo retaggio qua che ci stiamo portando indietro, che fortunatamente un po' per volta si sta un po' per volta alleggerendo. E spesso, volevo ricordare questa cosa qua, nella nostra cultura è successo tante volte, sicuramente ad ognuno di noi, in un discorso riguardo la vita futura con delle altre persone che tendenzialmente non ci credono, hanno paura, non vogliono, sono materialisti, ti rispondono e ti rispondevano fino ad anni fa, ma non è mai tornato indietro nessuno a dirti la verità, a raccontarti com'è la vita futura. E ce lo dicevano costantemente. Adesso non possiamo più rispondere così, ma ovvio,
perché ci sono migliaia di testi dettati dagli spiriti e comprovati, però coloro che non vogliono vedere non vedono anche di fronte all'evidenza. È vero, grazie Henry. Anche davanti all'evidenza, perché io non ho mai conosciuto una società che tutti hanno visto qualcuno a casa, un spirito a casa. Qui le storie di spiriti è quello che più esiste a Torino. Qui nella nostra regione, che è una regione spiritualmente molto conosciuta, e delle apparizioni di spiriti, dell'evento degli spiriti, case infestate. Ci sono tante persone che hanno le sensazioni che vedono fulano, che vedono un altro, ma alla fine preferiscono non credere. Come una signora una volta raccontando che quando era piccola, na casa dei suoi genitori, tante volte c'erano una grida, si sentiva gridare in determinato punto della casa, perché vedevano lo spirito della nonna. Il spirito della nonna che era arrabbiato, era arrabbiata e era lì nella casa. Quindi questa signora era una bambina, ha detto che i suoi genitori raccoglievano tutti i bambini, mettevano fuori di casa, mandavano andare fuori quando erano lì, e loro che cercavano di scoprire cosa c'era in quella gridaria. E dopo ho capito chi era la sua nonna, che veniva prete, veniva non so chi, veniva di tutti a benedire la casa, a fare delle preghiere, perché quegli spiriti andassero via. Quindi sono racconti che tanti, so che loro avevano vergogna di dire queste cose e quindi nascondevano nella propria famiglia con preti che devono di avere silenzio, di non dire nulla a nessuno. Se no porterebbe paura, no? Agli altri, non lo so. Quindi le persone avevano e hanno ancora paura di parlare su questo argomento. È una realtà che non tanto lontano dovremmo affrontare, perché come ha detto Gesù, tutti vedranno gli spiriti, tutti vedranno gli spiriti. E la pazzia collettiva sarà un punto grande per il vuoto esistenziale della non credenza, di non credere a nulla, di non credere e non avere la speranza in una vita migliore. Quindi questo porterà a avere questo squilibrio mentale a quale vedranno gli spiriti, penseranno che sono impazziti. Quindi il conoscimento della dottrina, della scienza dello spirito, non diciamo dottrina perché tanti con questa parola si impauriscono solo con la parola. Quindi la scienza dello spirito, no? Il conoscimento del mondo spirituale, non è per farci paura, è giustamente per aiutarci a comprendere noi stessi come spiriti e come gestire il nostro proprio spirito. Numero 5. Continuo. Questo stato di cose è mantenuto e prolungato da cause puramente umane, che spariranno con il progresso. La prima di queste cause è l'aspetto con cui viene presentata la vita futura, aspetto che potrebbe bastare a intelligenze poco avanzate, ma che non potrebbe soddisfare le esigenze della ragione degli uomini che meditano. Dal momento, dicono questi, che principi contestati dalla logica e dai dati positivi della scienza ci vengono presentati come verità assolute, significa che essi non sono delle verità. Da qui, presso alcuni, l'incredulità e presso un gran numero una credenza adombrata dal dubbio. La vita futura è per loro un'idea vaga, una probabilità piuttosto che una certezza assoluta. Essi vi credono, essi vorrebbero che fosse così e malgrado ciò esclamano: se tuttavia così non fosse, il presente è positivo, occupiamocene subito, il futuro verrà a sua volta. E poi aggiungono:
Che cos'è in definitiva questa anima? Un punto, un atomo, una scintilla, una fiamma? Come la si sente, come la si vede, come la si percepisce? L'anima per loro non è affatto una realtà effettiva, è un'astrazione. Gli esseri che sono loro cari, ridotti nel loro pensiero allo stato di atomi, sono per essi come perduti e non hanno più ai loro occhi quelle qualità per le quali si erano resi amabili. Essi non comprendono né l'amore di una scintilla né quello che si può provare per lei, ed essi stessi sono mediocremente soddisfatti d'essere trasformati in monadi. Ma qui il ritorno al positivismo della vita terrena, che possiede qualcosa di più sostanziale, considerevole è il numero di coloro che sono dominati da questo pensiero. Ok, è chiaro? Sì. Quelli che pensano che dopo la morte non ci vediamo più, non esistiamo più. Un'altra ragione, chi vuole leggere? Grazie Paolina. Leggo io, Caterina. Grazie. Ciao. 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 Un'altra ragione che lega alle cose terrene quegli stessi che molto fermamente credono nella vita futura attiene all'impressione che essi conservano dell'insegnamento che al riguardo è stato loro impartito fin dall'infanzia. Il quadro che della vita futura fa la religione, bisogna convenirne, non è né particolarmente seducente e né particolarmente consolante. Da un lato vi si vedono le contorsioni dei dannati che espiano in torture e fiamme senza fine i loro errori di un istante. Per costoro i secoli si succedono ai secoli senza la speranza né di un'attenuazione delle pene né di alcuna pietà. E cosa che è ancora più atroce, che costoro il patimento è senza efficacia. Dall'altro lato, le anime languenti e sofferenti del purgatorio attendono la loro liberazione attraverso il buon cuore dei vivi, che pregheranno, faranno pregare per loro e non attraverso i loro stessi sforzi per il proprio progresso. Queste due categorie compongono l'immensa maggioranza della popolazione dell'altro mondo. Al di sopra si libera quella moltitudine molto limitata degli eletti che godono per l'eternità di una beatitudine contemplativa. Questa eterna inutilità, preferibile senza dubbio al nulla, non è da meno di una fastidiosa monotonia. Così, nei dipinti che ritraggono i beati si vedono delle figure angeliche che respirano, però la noia piuttosto che la vera felicità. È proprio vero, eh? Se ci fai caso è proprio vero quest'ultima frase. Esatto. È vero, non sono felici, non trasmettono questa cosa, è proprio così, è vero. È proprio così perché gli spiriti stanno dicendo quello che vedono oltre il livello del corpo e della dimenticanza. Loro vedono la realtà che non vediamo noi, per questo sono così lucidi di portare con chiarezza delle parole ciò che accade nell'aldilà. E noi oggi, come hai detto tu, è vero. Perché hai detto è vero? Perché oggi tu già riesci a capire con la evoluzione che hai avuto, che hai fatto, che questo è quello che percepisci anche tu, che percepiamo anche noi. Perché? Perché se questo leggessimo in 1800, magari arraigati nella religione come conoscevamo noi, dicevamo che questa era un'eresia. Per questo i libri sono stati bruciati, ok? Magari noi stessi avremmo messo quello che è scritto qua. Ma oggi già riusciamo a leggere, a studiare e a comprendere che è una realtà di fatto. Certo. E qui si vedono anche delle, come ti potrei dire, quasi delle contraddizioni, no? Perché ad esempio mi riferisco di nuovo a quest'ultima frase, no? Che queste figure in realtà angeliche che sono
di ispirazione, tra virgolette, no? Perché una persona dovrebbe guardarle ed essere ispirate, no, da loro. In realtà non ti trasmettono il messaggio che dovrebbero trasmetterti, cioè tu non riesci quasi a essere ispirati, no? Cioè ti lasciano, non dico fredda, ma così, ecco, ti lasciano così, senza infamia e senza lode, ecco, diciamolo così. E questa è una sensazione che io ho sempre avuto quando entravo nelle chiese. Mi dicevo, ma che strano, sì, sono belli questi dipinti che ci sono belle queste cose che vediamo, che ne so, nelle parti alte delle cupole delle chiese, altre cose. Però non c'è mai quel messaggio, quella visione, tra virgolette, che ti ispira veramente. Non so, a me fa questa impressione qua. Mi lascia proprio un po' così. Questa frase per me veramente è una verità. L'ho sperimentata, veramente. Grazie Marica, veramente quello che dici è una realtà. Possiamo distinguere veramente un quadro, un dipinto, quando ci porta a avere, sollevare l'anima, quando guardiamo, sentiamo quello che ci trasmette. Ma a me, Catarina, la grande maggioranza dei quadri e dipinti che ho visto delle raffigurazioni degli angeli, loro hanno una faccia demoniaca. A me portano inquietazione. Inquietudine. Perché mi porta le inquietudini. Perché? Perché a me, quando ho passato a guardare queste raffigurazioni, questa faccia di bambini, che non sono di angeli, che non sono bambini, se guardate bene, sono vecchi. Brava, sono adulti. Hanno l'espressione e la faccia di un vecchio, molto vecchio, tante volte provati, e un corpo di bambino. La sensazione che ho avuto, il commento che ho fatto, non mi ricordo con chi era con me, in una galleria gigantesca, quella vicino al Palazzo Reale di Torino, la Subaldi, no? Ho fatto notare che quegli angeli avevano la faccia di vecchi, ossia chi ha dipinto quelli quadri ha preso l'espressione non di un bambino, ma di quello che vedeva davvero, che quelli bambini erano vecchi. Non lo so se riuscite a capire. Certo, Mio figlio, certo. mio secondo figlio, quando è nato, lui aveva la faccia di un vecchio, ma vecchio, rugoso, una faccia arrabbiato. Io guardavo, avevo un po' di senso guardarlo. Anche le sue fotografie, quando da bambino, quando lo guardo, vedo, mi fa un senso. E lì ho passato a percepire, con la storia della reincarnazione, che quelli che dipingevano questi angioletti, in realtà non vedevano degli angioletti, non sto dicendo che sono tutti così, ma la grande maggioranza che io ho visto avevano la faccia di un vecchio e non di un giovane. È interessante e mi dà determinate raffigurazioni o figure, e anche quelle statue che sono dipinte, mi passa proprio dell'inquietazione, non mi passa della serenità, non mi dà serenità. No, è vero. A me sono inquietanti. 7, non rientrano affatto. Aspetta, Caterina, aspetta, perché abbiamo saltato un pezzo, cioè mi sembra che devi tornare ancora al 6, c'è ancora un pezzo. Confermo. Torna indietro. Sono tornata già. Questo no, io non lo vedo. Arriva. Deve solo avere un po' di calma perché... Ok, è arrivato. Esatto, senza stress arriva. Questo stato non soddisfa né le aspirazioni né l'idea istintiva del progresso, che appare solo compatibile con la felicità assoluta. Qui per progresso si intende anche
progresso evolutivo della persona, giusto? Qui quando parla di progresso intende anche evolutivo della persona, perché parla, giusto, nelle aspirazioni, nell'idea istintiva che ognuno ha del progresso inteso come propria evoluzione, giusto? Cambiamento interiore che ti fa vedere quello che ci può essere, ok? È giusto? Sì, ma Ok. stiamo attenti a cosa sta dicendo quel paragrafo, un attimo. Quel paragrafo si riferisce questa eterna inutilità, ossia a quale noi sappiamo che ci mettono nell'attesa di un giudizio finale, o la inutilità di soffrire ad eterno nell'inferno che non ci porterà a nessun posto. Questa inutilità eterna, preferibile senza dubbio al nulla, non è da meno di una fastidiosa monotonia, così nei dipinti che ritragano i beati si vedono delle figure angeliche che respirano però la noia piuttosto che la vera felicità. E fin qua ci siamo. Questo stato, riferendosi alla ultima parola, questa è l'ultima frase, non soddisfa né le aspirazioni, cioè quello a cui tu vorresti tendere, tra virgolette, né l'idea istintiva del progresso, l'idea istintiva del tuo progresso. Io intendo del tuo progresso, cioè di dove tu devi andare, di che cosa tu devi raggiungere. Io la intendo così, è giusto o sbagliato? Ah, ok, va bene. Ma nessuno progride da solo. Il mio progresso interferisce nel progresso del mio prossimo. Quindi istintivo di progresso perché la legge del progresso è inserita in noi, che noi dobbiamo sempre fare. La legge del lavoro, remunerato, non remunerato, lavoro volontario, lavoro a pago. Ossia, tutto fa parte del progresso, nessuno progride stando fermo. Ok, va bene. Ok, grazie. Che appare il solo compatibile con la felicità assoluta. Si fa fatica a credere che il selvaggio ignorante, refrattario al senso morale, si trovi per il solo fatto di aver ricevuto il battesimo allo stesso livello di colui che è pervenuto al più alto grado della scienza e della morale pratica dopo lunghi anni di lavoro. Ed è ancora meno concepibile che il bambino morto in tenera età, prima cioè di avere coscienza di se stesso e dei suoi atti, goda dei medesimi privilegi per il solo fatto di una cerimonia alla quale la sua volontà non ha alcuna parte. Questi ragionamenti non cessano di agitare i più ferventi, per poco che essi possano rifletterci. Avete capito cosa si tratta qua? A cosa si riferisce? Allo stesso livello di colui che è pervenuto al più alto grado della scienza. Mi viene in mente, Catarina, quando avevano detto le mie parrocchiane, quando io ho detto qualcosa del genere, no? Che ho detto che qui non c'è una giustizia, cioè non possiamo mettere il bambino che ha ricevuto il battesimo e poi muore in paradiso così puff senza pensarci un attimo, cioè non c'è un senso evolutivo della cosa e loro mi hanno risposto che io dovevo lasciare che Dio facesse le cose di Dio. E quindi qui è un po' così, nel senso che se uno si mette a pensarci anche poco, in queste 5 righe capisce che c'è qualcosa che non va, che non è possibile che sia così semplicistica la cosa e che tu fai male vai di qui, tu fai bene vai di là e tu stai lì un attimo e spera che gli altri ti portino da qualche parte. È un concetto che non sta più in piedi, semmai è stato in piedi. È stato in piedi per quelli che non avevano ancora la prospettiva di un minimo di morale, ma quando un briciolo di coscienza ti arriva non puoi più accettare un discorso del genere, secondo me.
Perché Esatto. qua il merito non viene considerato praticamente, cioè il merito del percorso che una persona fa, di quello che gli sforzi, cioè il coinvolgimento in un certo percorso non viene praticamente considerato da quello che ho capito io. Poi non lo so, se pensi anche tu che sia così, non lo Al so. di là del merito, un bambino che muore in questo concetto il merito non lo può avere, perché Ah no, come fa ad avere questo merito? Non ha no. potuto fare niente, poraccio. E No, quindi, no, lo capisco, però come hai no, detto dico tu, appunto quello che dici è vero, perché non può eh, essere un discorso, no, in questo caso non può esserci neanche quel discorso lì del merito. infatti. Se finisce lì, questo bambino che cosa, qual è il suo senso? Non ha potuto fare niente, poveretto, per la visione ristretta di questa cosa. Esatto. No, una cosa dobbiamo avere ben chiaro nella nostra mente. Oggi, qual è lo studio che stiamo facendo mercoledì, lunedì e giovedì? Ci sta dando giustamente la chiarezza di tutto ciò che era detto come verità fino ad oggi. Con questo studio possiamo capire che tutto ciò che è stato detto come verità assoluta, la verità assoluta non esiste, principalmente quando noi sappiamo che una verità è stata manipolata per tante volte, per tante persone, esattamente come hanno fatto con la proprietà di Dio. Tutti si sono intitolati proprietà di Dio, hanno messo nomi religioni e ognuno ha fatto una legge diversa perché tu potessi arrivare a questo Dio. Quindi sono io che devo avere il ragionamento con la evoluzione, con quello che ci viene a dire gli spiriti, che vengono a raccontare gli spiriti, che ti vengono a insegnare gli spiriti, che un bambino che è nato e morto senza ricevere il battesimo è considerato che va all'inferno, perché non ha ricevuto il battesimo. È un pagano. Un suicida non può ricevere una preghiera, non può pregare per un suicida. Perché? Perché è un suicida. Quindi ci sono delle imbasamenti, delle realtà che sono state scritte dall'uomo che noi, con l'evoluzione, con l'insegnamento di Gesù, che è il Vangelo, la buona novella, possiamo capire cosa è reale e cosa non è reale. Perché ha detto proprio Gesù, se io credo in Gesù, io credo in quello che è venuto a dire. Se io non credo in Gesù, veramente metterò in dubbio tutto ciò che posso credere in determinate cose, in un'altra non accetto qui, ma quelli lì non accetto, ma è stato detto dallo stesso uomo. Ok? Quindi, se Gesù ci ha detto, beati gli afflitti, perché saranno consolati, o io credo, o io non credo. E lì fa tutta la differenza. È per questo che oggi stiamo andando di incontro alla verità. E siamo noi che dobbiamo discernere cos'è e dov'è la verità. La verità è quello che capisco io oggi. Non è un altro, non è dell'altro, non è dell'altro. È la verità a me che interessa, perché è quello che io credo oggi. Quindi, questo, abbiamo finito questo, no? Mm-hmm. Vedi, questi ragionamenti non cessano di agitare i più ferventi per poco che essi possano riflettersi. Quindi, questa riflessione, anche se io non voglio ragionare, io inizio a capire che attorno a me c'è qualcosa che sta cambiando, che sta portando a me un certo dubbio di ciò che era quello che io credevo di essere e oggi già non è più.
Quindi le persone stanno iniziando a cercare qualcos'altro perché già hanno visto che quello che hanno come conoscimento di verità non è più la verità. È come un bambino che da piccolo è stato abituato che i genitori sono perfetti. La cosa più brutta che può esistere nell'educazione di un bambino è fare lui credere che i genitori sono infallibili e che i genitori sono i supereroi. Perché? Perché questo porta al bambino crescendo, quando inizia a scoprire veramente la personalità del padre o da madre, avere un shock e passare a non credere a più nulla perché quello che hanno creduto non esiste più come verità. Quindi è più normale che piano piano noi riusciamo a dimostrare cos'è veramente la verità a me per poter, crescendo, fare una distinzione di ciò che può servire e ciò che non è vero. Ciò che è convenienza e ciò che è la verità. Possiamo continuare? Continuo io a leggere? Come continuare? Hai cambiato... Hai Sì, cambiato... ho cambiato la... Sì, noi libro. siamo sulla via della luce perché? Sì. Perché coincidentemente, senza aver fatto apposta, questa cosa, è ciò che stiamo studiando in Cielo e Inferno e ciò che stavamo studiando e che è finito nel libro dei Medium, è giustamente pari a pari con quello che studiamo nel libro Cielo, sulla via della luce, la storia dell'evoluzione dell'umanità. E oggi sappiamo che la storia dell'evoluzione dell'umanità passa anche sulla questione della religione. In questo capitolo, nel capitolo anteriore, che è il capitolo 15, abbiamo studiato l'evoluzione del cristianesimo, penosi compromessi, abbiamo studiato colpa e dolorosi riscatti dell'uomo spirituale, i martiri, gli apologisti, il digiuno e la preghiera, Costantino, il papato, no? Come è che è venuta fuori? Costantino ha dato i diritti ai cristiani di culto, ha liberato culto ai cristiani. Il papato è stato creato, come sappiamo, con la infallibilità del Papa, no? Un uomo con i poteri di Dio. Adesso siamo al capitolo 16, la Chiesa e la invasione dei barbari. Vittoria del cristianesimo. È qua, è arrivato. C'è una manina, Mario? C'è una manina? Sì, io volevo soltanto velocemente aggiungere alle caratteristiche di quelle che sono gli insegnamenti della Chiesa e che, come diceva nel capitolo prima, che hanno aiutato a formare e a creare delle convinzioni dentro di noi. Non abbiamo nominato, ma io ricordo che da bambino ero rimasto impressionato. Esisteva il peccato originale. Il peccato originale era dovuto al fatto che Eva aveva raccolto la mela all'Eden e ci aveva condannati tutti a un peccato originale. E quindi nell'ambito della nostra vita, nell'arco della nostra vita, dovevamo espiare questo peccato originale per guadagnare il paradiso. Ok, come noi oggi, come adulti, cresciuti evolutivamente con un conoscimento, già sappiamo che prima Adamo e Eva non sono stati i primi uomini e donne della terra, che la rappresentazione come si dice, della disobbedienza
no? Di avere mangiato di Eva, avere mangiato mela, ha una rappresentazione molto diversa di quella che ci è stato fatto credere. Ma comunque, a loro modo e a loro piacere, hanno fatto in modo che una storia venisse fuori. In parte per una intuizione e un'altra per non conoscere la realtà spirituale. Ok? Che noi sappiamo che è tutta un'altra. La Chiesa e l'invasione dei barbari. Vittoria del cristianesimo. Leggi tu, per favore? Riesci a leggere? O... Mario, stai Sì, parlando? credo di sì. Sì. Vai. Mettevo solo il microfono. Vai Mario. La Chiesa e l'invasione dei barbari. Vittoria del cristianesimo. Costantino, nel suo... no. Cosa è successo? Hai cambiato la dimensione. Costantino, nel suo percorso di realizzazioni, riesce a portare a compimento la nuova organizzazione amministrativa dell'impero, iniziata sotto il governo di Diocleziano, dividendola in 4 prefetture, che furono quelle d'Oriente, dell'Illiria, dell'Italia e delle Gallie, che a loro volta sono state divise in diocesi governate rispettivamente dai prefetti e vicari. Con l'influenza del vincitore di Ponte Milvio si compie il Concilio Ecumenico di Nicea per combattere lo scisma di Ario, sacerdote di Alessandria, che aveva negato la divinità di Cristo. I primi dogmi cattolici escono con forza di leggi da questo Parlamento ecclesiastico del 325. Alla fine del regno di Costantino appaiono i suoi figli, che non seguono le sue tradizioni. In seguito, Giuliano, nipote dell'imperatore, sale al potere cercando di ripristinare gli antichi dei, a scapito della dottrina cristiana, sebbene comprendesse l'inefficacia del suo tentativo. Tuttavia, intorno all'anno 381, compare la figura di Teodosio, che dichiara il cristianesimo la religione ufficiale dello Stato, decretando contemporaneamente l'estinzione delle ultime tracce del politeismo romano. È allora che tutti i popoli riconoscono la grande forza morale della dottrina del crocifisso, che, con l'avvento della quale migliaia di uomini avevano dato la propria vita nel campo del martirio e del sacrificio, vedendo l'imperatore nel 390 inginocchiarsi umilmente ai piedi di Ambrogio, vescovo di Milano, per pentirsi delle crudeltà con cui aveva represso la rivolta dei Tessalonicesi. Ok. Bene, adesso tagliando pezzo per pezzo, non mi ricordo se abbiamo visto queste la settimana scorsa. No, non ancora. Ok, quindi avevo fatto la spiegazione. Costantino sappiamo che 306 a 337 è stato, dopo Diocleziano, che è stato il più grande perseguitore dei cristiani. È stato il periodo più crudele, è stato di Diocleziano prima di Costantino. Diocleziano, come abbiamo visto qua, quando ha visto che stava perdendo la sua egemonia, il suo potere dell'impero romano, ha diviso nelle Orienti e nell'impero dell'Oriente e impero d'Occidente.
lì ha diviso per il Cesare e gli Augusti. Con questo, Costantino, dopo un periodo di quando Diocleziano esce, Costantino, facendo questo percorso e assumendo o império, cosa ha fatto? Ha liberato i cristiani per la sua, ha concesso, no? Importante, è legata soprattutto alla politica verso il cristianesimo, che sappiamo che lui era pagano, è stato il primo imperatore a convertersi al cristianesimo, anche se lui só si è battezzato, per dire ao completo come un cristiano di quel periodo, con battesimo, nel suo letto di morte. Comunque lui ha concesso la pienezza di libertà e di diritti ai cristiani. Ok? Con questo, andando avanti, la influenza del vincitore di Ponte Milvio. Cos'è a influenza del vincitore di Ponte Milvio? La Ponte Milvio, noi sappiamo che è stata la battaglia a quale Costantino contro questi, come si chiama lui, Massenzio, contro Massenzio, lo ha sfidato. Prima di sfidarlo nel Ponte Milvio, lui aveva avuto un sogno. In questo sogno lui ha visto che Gesù dei cristiani è venuto a passo a lui e ha dato a lui l'idea di vincere questa battaglia. Quindi questo occorre in due, come si dice, segni del cristianesimo, perché cronisti cristiani, ossia Eusebio di Cesarea e Latanzio, raccontano questa storia che uno ha detto che lui già aveva visto insieme ai suoi soldati, aveva avuto una visione con Cristo, dove hanno visto in queste chiarore, in queste bagliore, hanno visto la insegna dei cristiani. E lì ha mandato dipingere nelle armi dei soldati, nel scudo dei soldati, questa insegna, dicendo che con quello lì avrebbe vinto la guerra, no? Questi scontro contro Massenzio. Dopo questo scontro, dove lui è uscito vittorioso, si compie il Consiglio Ecumenico di Nicea. Cosa è stato il Consiglio Ecumenico di Nicea? Abbiamo parlato settimana scorsa. No Consiglio Ecumenico di Nicea, la Chiesa ha messo ha scritto diversi temi dove poteva a se stessa avere il potere. Loro hanno fatto il Consiglio Ecumenico di Nicea per decidere cosa loro potevano dare come verità per le persone. Lì è come se assumissero il papel di Dio e quelli che ha fatto Mosè, scrivendo delle leggi che erano tassative, che gli altri dovevano compiere. Ok? Lì ci sono diverse, andiamo qui, Consiglio di Nicea e 325, interessato soprattutto per ragioni politiche all'unità religiosa dell'impero. Andiamo qui un attimo. È importante. È importante che
abbiamo questa idea chiara, perché possiamo avere la consapevolezza della realtà a quale è stato creato questo consiglio. Andiamo a vedere. È arrivato? No. No, non ancora. Viene convocato Consiglio di Nicea 325, è stato il primo concilio ecumenico cristiano, primo consiglio ecumenico cristiano. Venne convocato e presieduto dall'imperatore Costantino, il quale intendeva ristabilire la pace religiosa e raggiungere una unità dogmatica minata da varie dispute, in particolare sull'arianesimo. Cosa è stato l'arianesimo? L'arianesimo era una dottrina trinitaria di tipo subordinazionista, elaborata dal presbítero, monaco e teologo Ario, condannata come eretica al primo concilio di Nicea, ossia o principale motivo del concilio di Nicea era discutere e mettere il pensiero di Ario, di questo monaco, e mettere come erege la sua idea. Perché? Perché lui non accettava, Ario, questa dottrina di Ario, diceva che Gesù è stato creato, no? E che Dio non era creato, Dio esiste, non è stato creato da nessuno. Già Gesù, come noi siamo stati creati, siamo particella di Dio, ma non siamo Dio nell'essenza di Dio. Guarda bene, con tante cose da discutere, con tanti argomenti gravi in quel periodo sulla guerra, hanno fatto un consiglio solo per decidere su questa come nascita o non nascita di Gesù, qual era l'origine di Gesù. E il suo intento era anche politico, ossia, l'intento di Costantino era non perdere la hegemonia religiosa per mantenere politica attraverso della religione. Se permettesse che l'arianesimo continuasse, loro potevano perdere potere perché sarebbe diviso l'impero in quelli che credevano a Ario e quelli che credevano in loro. Per questo il cristianesimo è stato determinato da Costantino come unica religione dell'impero. E qui, in questa premessa, il Consiglio ebbe inizio il 20 maggio la posizione di Nicea verso... Ok, questa era una delle principali. Questo è stato il primo Consiglio. Dal secondo Consiglio in avanti, lo scopo era quello di rimuovere le divergenze nella Chiesa di Alessandria di Egitto, ossia della natura di Cristo, se Cristo è stato creato o se Cristo era generato. Questa era la differenza che si metteva una discussione che non procede, che non ha un motivo giusto di essere, no? E qui, andando avanti, Ario è istituita la data della Pasqua, che è domenica, a Pasqua festeggiata, prima domenica dopo il preludio equinozio di primavera. Leggete a fondo su questo, se avete come si dice, se volete approfondire in questo studio. Ma comunque, il primo Consiglio di Nicea, il primo scopo era la egemonia politica che Costantino voleva e non voleva perdere per l'Ario, non voleva dividere questa egemonia politica con Ario, ok?
Manina, Paola? Sì, volevo dire che in quel concilio lì di Nicea è stato istituito il credo, che è quella preghiera lunga che si dice nella messa, no? Io credo in Dio Onnipotente, eccetera, eccetera. E a un certo punto dice proprio generato e non creato della stessa sostanza del Padre. E quindi proprio hanno messo in quell'anno lì, nel 325, il credo della fede cattolico-cristiana, proprio specificando che Gesù era stato generato e non creato, nel senso che c'era già e non è stato creato come uomo, ma era effettivamente Dio, figlio di Dio. Esatto. Lì vediamo che a noi interessa che Gesù ha fatto e come Gesù ha vissuto la sua vita. Se è stato generato, se è stato creato, dover creare un consiglio per decidere questo, si vedeva la incapacità della religiosità e di più con la forma. Erano più preoccupati con la forma per combattere Ario e il popolo di Ario, perché volevano, giustamente non volevano la divisione religiosa, volevano avere il potere di fare una religione unica, che è quella che ha portato tanta dissidenza in tutto il mondo. Perché? Perché a partire dal momento che la religione cattolica è stata imposta come religione dell'impero, hanno passato a fare la guerra in nome di Dio, hanno passato ad andare dove non dovevano per chiudere le chiese, per distruggere il tempio, che è quello che ha fatto Teodosio più tardi. Dopo Costantino, Teodosio ha fatto sì la perseguitamento con quelli che non erano della stessa religione, perché dovevano fare una religione unica in tutto il mondo. È chiaro questo? Chiaro. Ossia, questo è stato Ario, non che è questa dissidenza. I primi dogmi cattolici escono con forza di leggi. Bene, i dogma, che sono i dogma? Sono leggi create in modo che l'ultima parola erano di loro. Si sono riuniti per decidere cosa era la verità e di quel momento in poi doveva essere tassativa come legge. E tutti erano sottomessi a questa legge. Se io ero evangelica, io ero obbligata a seguire i cristiani, a seguire il cattolicesimo. Perché? Perché era legge che l'impero ha determinato. E se io non seguiva, io ero uccisa, venivo uccisa, ok? E lì perseguitati, uccisi. E loro potevano prendere tutti i nostri beni, tutti i beni che volevano, perché io ero una traditore della fede cattolica. Alla fine del regno di Costantino appaiono suoi figli, ossia Costantino ha messo la credenza in un Dio unico. Già i suoi figli, quando hanno assunto, seguono le sue tradizioni. Con la morte dei figli viene posto suo nipote Giuliano come imperatore e lui, questo nipote, cerca di riprendere i dei romani, il politeismo, cerca di ritornare con il politeismo, anche sapendo che la sua intenzione sarebbe inutile, perché dopo tutto che hanno fatto per riuscire a mettere il monoteismo, anche se sbagliatamente, non volevano tornare al politeismo. Ossia, lì già è stata una vittoria non completa, non una vittoria come volevamo noi nella nostra conoscenza, perché sappiamo che il motivo è stato politico, ma comunque ci ha dato la prima area di libertà ai cristiani. Tuttavia, intorno all'anno 381, compare la figura di Teodosio,
che dichiara il cristianesimo la religione ufficiale dello Stato. Perché solo Teodosio nel 381 dichiara, 325 a 381 dichiara il cristianesimo la religione ufficiale del Stato. Perché? Perché anche se Costantino ha liberato con l'editto di Milano il diritto ai cristiani di culto, non ha fatto una legge ufficializzando questo. La ufficializzazione di questo diritto di culto è venuto solo con Teodosio in 381. E lì è iniziato nuovamente la persecuzione, ma non più dei cristiani, ma sì di quelli che non erano cristiani. Ok? Qualcuno perseguitato ci deve essere sempre. Manina? Enrico. Vedo io. Volevo dire, guardate qui quanti dettagli che saltano fuori da una piccola lettura del genere che ha scritto Emanuele. Se l'analizzi è contestualizzata proprio in punti, in date, in persone, ed eventi molto molto concreti, e potremmo stare qui una notte intera, tanto che a me frullerebbe anche la testa a un certo punto, veramente. Ma una cosa che mi è saltata all'occhio sintetizzando un po' tutto questo bellissimo pezzo qua, che qua si vede ancora una volta qual è stata la forza della morale del cristianesimo, che poco alla volta, quindi 300 anni dopo la venuta di Gesù, ha smosso gli animi, anche gli animi delle persone, tipo di questi imperatori, di Costantino, al punto che è riuscito a percepire che in quella forza lì sarebbe riuscito a tenere comunque una determinata unificazione dell'impero. Ma ancor prima cosa ha fatto? Sentiva sin dall'inizio che l'impero era talmente grosso, talmente vasto, che ogni zona aveva la sua necessità di vivere con determinate differenze, determinate piccole regole, che andando avanti con il tempo si sarebbero un pochettino scontrati fra di loro. Allora, con la sua intelligenza, sicuramente intuito anche da una determinata spiritualità, ha pensato di suddividere l'impero in tutte queste parti che abbiamo visto. Ma per mantenere ancora quest'unione, sicuramente ispirato dalla spiritualità, ha detto: cerchiamo di mantenere l'unione tramite il cristianesimo, perché sentiva che c'era quella forza che alla fine avrebbe potuto mantenere tutti aggregati. L'imperfezione ancora umana nostra, di Costantino, comunque, che contraddistingueva tutti ai tempi come noi stessi in questo momento qua, fa sì che ha cercato di strumentalizzare questa religione, questo credo a suo favore, cercando di indottrinare le persone in un determinato modo, mettendo questi dogmi, ma proprio per dargli delle regole affinché tutti fossero orientati solo al rispetto di quel credo lì, come lo volevano loro, strutturato in un determinato modo per poterli mantenere tutti legati. E che cosa faceva? Man mano che uscivano delle altre dislocazioni, degli altri piccoli influenze che non andavano sulla via che volevano loro, cercavano di tagliarle fuori, come ha fatto con l'arianesimo, e mi sembra anche, se non sbaglio, con un vescovo di Alessandria che aveva... questo qua, esatto, non l'avevo collegato, che era di Alessandria. Ho visto comunque questa grandissima forza, questa luce del cristianesimo che comunque un po' per volta si fa notare e si espande e porta avanti l'evoluzione di tutto questo gruppo etnico grosso, che alla fine era quasi mezzo mondo. Esatto. Non possiamo confondere che Costantino era uno dei rappresentanti dell'impero diviso, perché Sì. Diocleziano che ha diviso l'impero. Ah, è vero, brava. Diocleziano che ha diviso l'impero nella tetrarchia, no? Nella tetrarchia, brava, di brava. modo che
ha dato il potere ai Augusti e ai Cesare. Erano 2 Augusto e 2 Cesare. Dopo, morrendo uno di loro, sono rimasti 3. Costantino era uno dei 2. Costantino era quello dell'Occidente. E quindi rimaneva sempre fino a quando l'ultimo che è rimasto, che era quello d'Oriente, che era Massenzio, e c'era Costantino d'Occidente, o all'inverso. Cosa accade? Costantino, per rimanere l'unico, con la morte di Maximiano e restato Massenzio, lui ha preso il potere anche dell'Oriente, che era Massenzio che aveva il potere. E lì Costantino è rimasto, è stato fine della tetrarchia, è stato lui da solo l'unico imperatore, dopo tutti quei movimenti delle divise dell'Imperio Romano. Lui è rimasto l'unico e lì lui ha fatto sì con che il cristianesimo fosse riconosciuto. Perché? Perché giustamente sua ultima battaglia, che è stata quella contro Massenzio nel Ponte Milvio a Roma, che ha dato a lui la possibilità della visione che sarebbe vincitore in questa sfida con Massenzio, e di lì in poi lui ha determinato che i cristiani potevano, ha dato detto ai cristiani che potevano professare la loro fede, e ha pensato giustamente di mettere il cristianesimo come religione dell'imperio per impedire che come si chiama, per impedire che Ario dividesse l'imperio novamente, già che lui è riuscito a fare l'egemonia dell'imperio come unico imperatore, il primo imperatore cristiano, e l'unico che non voleva in quel punto perdere la egemonia completa por conta della religione, della dissidenza religiosa. Ok? È chiaro? Con la dissidenza religiosa, Chiario era per lui un oppositore, non che lui credesse o no in quello che Chiario stava dicendo, perché a loro in realtà non interessava quello. In realtà a lui interessava il potere politico attraverso della religione. E quello che vediamo, che il cristianesimo e la propria struttura della Chiesa è stata fatta sempre non per religioso. Sono uomini di affari, sono uomini importanti, sono soldati, sono come vescovo, questi vescovo di Milano, no? Che è stato Ambrogio. Ambrogio, la figura Ambrogio, vescovo di Milano. Lui era un avvocato, era un uomo di strategia, era un uomo che quando l'imperatore Costantino o l'imperatore Teodosio aveva bisogno chiamava lui per fare gli affari, perché lui aveva questa capacità come avvocato, era un uomo studiato, era un uomo consapevole. Quindi il potere della Chiesa è sugli uomini di affari. La religione è stata un modo per prendere la popolazione e mettere sotto questa struttura che loro avevano bisogno. Ok? Tanto che per essere un membro della Chiesa era un onore per le famiglie pagavano soldi, le famiglie pagavano con proprietà, perché un membro della famiglia fosse un vescovo, fosse un membro della curia. E questo vuole dire non era per ideologia politica o per ideologia religiosa. Era per una ideologia politica. È sempre stato. Sì, di governo. Il governo, perché loro interferivano nel governo. Come qui possiamo vedere, Teodosio
Vedi, Teodosio, la figura di Teodosio, che è stato Teodosio 380, in 380, dopo Costantino, Teodosio ha fatto l'editto di Tessalonica, fece del cristianesimo la religione unica e obbligatoria dell'impero. A partir di lì, quando Teodosio ha messo il cristianesimo come religione ufficiale dell'impero, è iniziato tutte le guerre contro quelli che non professavano la stessa religione, che non accettavano questa imposizione, ok? E lì tutti i popoli la forza morale della dottrina. Per quelli che credevano e erano cristiani davvero, hanno visto il potere del cristianesimo, come hai detto tu, Henry. Quanti anni dopo Gesù? 300 anni dopo Gesù. Il potere del cristianesimo ancora. So che il cristianesimo che era seguito per quelli che erano cristiani, non coloro che si sono lasciati trascinare dalla Chiesa per perseguitare quelli che non erano cristiani, perché cristiano non perseguitava nessuno. I cristiani da epoca di Gesù non perseguitavano nessuno. Ok? E lì, sotto l'influsso di Ambrogio, è stata una contenda fra Ambrogio e l'imperatore Teodosio. Perché? Perché l'Ambrogio ha litigato con Teodosio, già che lui era del stesso governo di Teodosio. Come diceva Teodosio, Ambrogio era un funzionario suo dell'imperatore. E come funzionario suo, un funzionario di fiducia, Teodosio si è lamentato per un'occorrenza che ha saputo di un perseguitamento di Ambrogio che ha mandato bruciare come si chiamano le chiese degli ebrei? Sinagoga. Ambrogio ha mandato bruciare le chiese e le sinagoghe dei giudei. E lì, quando Teodosio ha saputo di questo episodio, ha detto a Ambrogio che doveva lui e tutti quelli che hanno fatto quello ricostruire questa sinagoga a loro spesa. E lì Ambrogio si è ribellato dicendo che non farebbe più la messa e non si farebbe più presente, perché lui intitolava che aveva fatto un bene in nome dell'impero. Anche se Ambrogio era un uomo per il bene e che aveva tante buone intenzioni verso gli altri. So che lui, con relazione a questo Dio deve essere il Dio del cristianesimo, lui ha iniziato a perseguitare e a incabeçar delle persecuzioni. Ok? E con questo ha avuto anche una dissidenza con Teodosio, quando Teodosio è impaurito che quelli che vivevano nei confini di Roma dell'impero romano, che erano considerati barbari, potessero invadere Roma, lui ha mandato uccidere tutti. Ha mandato uccidere tutti. E lì, con queste stragi che ha fatto, Ambrogio lì si è ribellato contro di lui, perché ha detto che lui non avrebbe potuto fare quello. E non ha ricevuto Teodosio per la funzione della sua chiesa, in quanto Teodosio non si è ritrattato di quello che ha fatto. Avete visto quante dissidenze, quante malintendimento, quanto non si capivano.
Ambrogio poteva mandare buttare fuoco nella chiesa che non era dei cristiani. Teodosio lo ha fatto una represalia, lui non è piaciuto, si è ribellato. Dopo Teodosio ha mandato uccidere Gaia, che erano tutti i Gaia, che erano contro, lui aveva paura che loro invadissero Roma, e lì, che erano i barbari, ha mandato uccidere tutti. Teodosio non è piaciuto, ossia io posso, tu no. Fino a quando hanno continuato a agire così, no? Quindi questo non è una critica, questo è semplicemente perché noi possiamo capire che i motivi religiosi e politici non possono andare insieme. A partir do momento que meto política e religione insieme, qualcosa não vai. Porque eu me sento no direito de defender uma coisa que, como penso eu. E lì viene conflitto. Deixa eu ver se ce l'ho qua. Dov'è? Abbiamo finito. Se guardate, le scritture di Ambrogio sono molto belle, ma comunque la dissidenza ha sempre esistito. Caterina, volevo dirti come, ancora una cosa, com'è interessante la spiegazione del dogma su Wikipedia. Dice principio che si accoglie per giusto senza discussione o critica. Nella teologia cattolica, verità rilevata da Dio o definita dalla Chiesa come tale, imposta ai credenti come articolo di fede. E questo è super emblematico. Esatto, esatto. E lì il dogma, tu non puoi dire nulla contro, perché è l'ultima parola. È la verità. Imposta da uomini a uomini in interesse politico. Riuscite a vedere la mia tela? Grazie, Paolina. Sì. Ambrogio, il potere politico e quello religioso al tempo erano strettamente legati. Costantino possedeva una certa autorità all'interno della Chiesa. Andiamo avanti. A questo si aggiunsero la posizione di Sant'Ambrogio, vescovo della città di residenza della corte imperiale, che lo portarono più volte a intervenire. Vescovo della città di residenza della corte imperiale, la sua precedente carriera come avvocato, amministratore e politico, che lo portarono più volte a intervenire incisivamente nelle vicende politiche, ad avere stretti rapporti con gli ambienti della corte e dell'aristocrazia romana, e talvolta a ricoprire specifici incarichi diplomatici per conto dell'imperatore, ossia era uomo di fiducia. Impero romano, influenza nella vita politica dell'impero. Suoi rapporti con le istituzioni non furono sempre pacifici, soprattutto quando si trattò di difendere la causa della Chiesa e dell'ortodossia religiosa. Gli storici bizantini gli accreditarono questo atteggiamento come quietezza e verità di fronte ai potenti e ai potere politico, che traspare a partire dal suo rapporto epistolare con l'imperatore Teodosio. Cosa voglio dire? Ambrogio influì
anche sulla politica religiosa di Teodosio. Nel 388, dopo che un gruppo di cristiani aveva incendiato la sinagoga della città di Calídico, l'imperatore decise di punire i responsabili e di obbligare il vescovo accusato di aver istigato il distruttore a ricostruire il tempio a sue spese. Ambrogio, informato della vicenda, si scagliò contro questo provvedimento, minacciando di sospendere le attività religiose, tanto da indurre l'imperatore a revocare le misure. Qui vedete i poteri della Chiesa, no? In quel periodo. Aí sotto viene. Nel 390 criticò asperamente l'imperatore che aveva ordinato un massacro tra le popolazioni di Tessalonica. Ossia, lui ha obbligato o imperatore a retratar-se, não oso offrire sacrifício se tu não vorrai assistere-vi. Teodosio ammise pubblicamente l'eccesso e nella notte natale di quell'anno viene riammesso ai sacramenti. Perché? Perché Teodosio lo ha sospeso dai sacramenti, che a loro erano come se fosse una vicenda molto importante. Dopo questo episodio, la politica religiosa dell'imperatore si irrigidì notevolmente. Furono emanati una serie di decreti che attuavano in pieno editto di Tessalonica. Viene interdetto l'accesso ai templi pagani e ribattuta la proibizione di qualsiasi forma di culto, compresa l'adorazione delle statue. Furono inoltre inasprite le pene amministrative per i cristiani che si riconvertessero nuovamente al paganesimo. E nel decreto emanato nel 392, le immolazioni di vittima nei sacrifici e la consultazione delle viscere erano equiparati a delitto di lesa maestà, punibile con la condanna a morte. Ossia, tanti di questi editti sono stati come si dice, sono stati emessi per, di certo modo, proteggere la religione cristiana. Ma per altro lato, che religione cristiana era questa che loro professavano? È chiaro questo? Che guerra era questa? Che religione era questa? Io non posso professare una religione uccidendo l'altro che non è della mia religione. È chiaro questo? Neanche bruciando le chiese. E molto meno bruciando le chiese, che quello lì è stato veramente una delle decisioni più gravi. Bom, prossima settimana possiamo ancora continuare. Vedi qui, Ambrogio assolve Teodosio dopo l'episodio di Tessalonica. Bene, è andato questo. Già qua Ambrogio diceva che tutti dovevano seguire l'ordine dell'imperatore. Chi c'è di più bello del fatto che la fatica e l'onore siano comuni a tutti, il potere non sia preteso da pochi, ma passi dall'uomo all'altro, senza eccezione, come una libera decisione. Questo è l'esercizio di un ufficio proprio di un'antica repubblica, quale venne lo Stato libero. Ambrogio aveva tante belle idee, tanti belli, come si dice, intenzioni verso la popolazione, questo è giusto. Il suo unico eccesso è stato giustamente
quelli di pensare che a servizio della corona imperiale lui doveva forzare le persone a servire a causa obbligati. Antigiudaísmo, vedi? Per Ambrogio era fondamentale la storia di Israele come popolo eletto. Da qui la grande presenza dell'Antico Testamento nel rito ambrosiano. Le numerosissime sue opere di commento agli episodi della storia ebraica, la conservazione della sacralità del sabato, eccetera. Tuttavia, come era comune nel cristianesimo dei primi secoli, forte era anche la volontà di mostrare originalità cristiana rispetto alla tradizione giudaica, che non aveva riconosciuto Gesù come Messia, e di affermare la indipendenza e le prerogative delle chiese nascenti. Lì l'episodio di Callinicon. Le cronache storiche riportano un episodio che può essere considerato rivelatore dell'atteggiamento di Ambrogio nei riguardi degli ebrei. Nel 388, sul fiume Eufrate, in Asia, una folla di cristiani diede l'assalto alla sinagoga e la bruciò. Il governatore romano condenò l'accaduto e, per mantenere l'ordine pubblico, dispose affinché la sinagoga venisse ricostruita a spesa del vescovo. L'imperatore Teodosio rese noto di condividere quanto deciso dal suo funzionario. Ambrogio si oppose alla decisione dell'imperatore e gli scrisse una lettera per convincerlo a ritirare la ingiunzione di ricostruire la sinagoga a spesa del vescovo. Il luogo che ospita la incredulità giudaica sarà ricostruito con le spoglie della Chiesa? Il patrimonio acquistato dai cristiani con la protezione di Cristo sarà trasmesso ai templi degli increduli? Questa iscrizione porranno i giudei sul frontone della loro sinagoga, tempio dell'impietà ricostruito con bottino dei cristiani. Il popolo giudeo introdurrà questa solennità fra i suoi giorni festivi. Citato dalla lettera di Ambrogio a Teodosio. Ma ti muove la ragione della disciplina. Che cosa dunque è più importante? La idea di disciplina, mantenimento dell'ordine pubblico o il motivo della religione? Io dichiaro di aver dato alle fiamme alla sinagoga, sì, sono stato io che ho dato l'incarico perché non ci sia più nessun luogo dove Cristo venga negato. Ambrogio si spinse a affermare che quell'incendio non era affatto un delitto e che se lui non aveva ancora dato l'ordine di bruciare la sinagoga di Milano era solo per pigrizia e che bruciare la sinagoga era altresì un atto glorioso. Grazie Caterina, è tardi, eh? Sì, abbiamo già finito. Un pochino, grazie. Chiudiamo solo questo capitolo, non torniamo a questo. Non volevo lasciare in sospeso quella parte lì, chiedo scusa. No, brava. E perché non volevo lasciare in sospeso? Perché tutto c'è un peso e una misura. Dobbiamo sapere, Ambrogio per il bene ha fatto tante belle leggi a favore del popolo. Per altro lato, o esagero che sappiamo esistere in tutti coloro che non ragionano. Perché se io devo uccidere in nome di Dio, vuole dire che il Dio che io sto pregando non è il Dio giusto.
Ok? Non annulla le opere buone di lui, ma è só per farci ragionare questo. Che tutte le nostre azioni che vanno contro la legge di Dio, uccidere, che è nel Vecchio Testamento, non è nel Nuovo, è nel Vecchio. Il Nuovo lo riguarda ancora, ma già era nel Vecchio Testamento. Vuole dire che non abbiamo capito bene la legge di Dio. Ok? Grazie, scusatemi l'orario. È un argomento così lungo che ci sono dei dettagli in questo studio di Emmanuel, giustamente per farti capire la preghiera, dove ho messo? Qua. So per farti capire come comportarsi senza il giudizio, ma con ragionamento. Sì, noi con certeza in quel periodo abbiamo vissuto dei due lati, abbiamo commesso tanti errori, come commettiamo ancora oggi. Dobbiamo solo sapere come, che lato voglio essere. Preghiera alla fine della riunione. Chi legge, per favore? Ringraziamo gli spiriti buoni che sono venuti qui per comunicare con noi. Li preghiamo di aiutarci a mettere in pratica le istruzioni che ci hanno dato e di fare in modo che ognuno di noi, uscendo da qui, si senta fortificato nella pratica del bene e dell'amore verso il prossimo. Desideriamo pure che queste istruzioni siano di vantaggio per gli spiriti sofferenti e per quelli ignoranti o viziosi che hanno potuto assistere a questa riunione e sui quali noi invochiamo la misericordia di Dio. Così sia. Così sia. Grazie amici.